Amici delle action figures, delle doll e della calvizie, buona domenica e bentornati al solito appuntamento con le news della settimana. Una settimana abbastanza intensa per quanto riguarda annunci e release e ovviamente non mancherà una piccola polemica. Volevo ringraziare, prima di addentrarci nelle novità di questa settimana, tutti gli abbonati al canale, siete sempre di più ragazzi, quindi grazie a tutti e tutti coloro che sono nel gruppo Telegram. Grazie anche a tutti coloro che sono stati in live la scorsa settimana con Emiliano, che ringrazio e saluto. E quindi ragazzi, non dimenticatevi di iscrivervi al canale, mettete mi piace al video e cominciamo con le novità. Prima release in ambito Hot Toys, quindi siamo sulle 1-6 in questo momento, una cosa molto rapida, Batgirl di Batman Arkham Knight. L'avevamo vista un po' di settimane fa. Questa deve piacere, insomma, un personaggio un po' più magari di nicchia, interessante dal punto di vista sia della colorazione che della scultura. È purtroppo in edizione limitata e su questo ci torneremo, una edizione limitata, adesso ve lo dico subito, a 2000 unità. Non so se sia ancora disponibile, però sappiate che comunque questa Batgirl in onore dell'85esimo anniversario di Batman è da oggi disponibile in Asia. Poi una seconda release, un personaggio invece secondo me un po' più di spicco, un po' più importante, Miles Morales tratto da Across the Spider-Verse. Secondo me è una bellissima doll. Io ho la versione di Into the Spider-Verse che potete recuperare sul canale se volete, una recensione un po' vecchia, all'inizio, agli albori del canale, che avevo valutato ragazzi con la quasi perfezione perché è una doll veramente incredibile. E in questo caso non sembra altro che un copia e incolla, con qualcosa di diverso, qualche vestitino in più, una base diorama leggermente diversa da quella di Into the Spider-Verse, ovviamente, perché comunque cambia la storia, cambia tutto quanto. Però vi assicuro ragazzi che se non avete la versione di Into the Spider-Verse, questa è un'ottima versione di Miles Morales tratto da quella particolare forma di Miles, quindi quella diciamo in computer grafica, ok? La serie animata. Bellissimo ragazzi, anche lui disponibile da oggi. Poi spostiamoci per un attimo, accantoniamo Hot Toys per annunciarvi quello che è una nuova linea di Tamashii Nations, che è Tamashii Art. Raga, a me sta cosa gasa tantissimo, non so ancora, non si vede bene, è comparsa solo qualche foto, non si vedono benissimo i dettagli, ma a quanto pare Tamashii Nations, per chi non lo sapesse, che collabora con Bandai appunto per le SH Figures, per Figures Zero, quindi che tutti conosciamo anche sul canale, ha lanciato questo nuovo brand Tamashii Art con questa sorta di quadretti in 3D. Per il momento vediamo Dragon Ball, ma presumibilmente ci saranno per tanti altri anime, tanti altri soggetti che tratta appunto la Tamashii Nations con Bandai. E quindi una nuova linea di questi quadretti fatti in 3D con quello che sembra appunto una statuina all'interno del quadro con la scritta. Bellissimo, l'idea mi piace tantissimo, non si sanno ancora i prezzi, non si sa ancora nulla, ma penso che nei prossimi giorni ci saranno le prossime indiscrezioni, le prossime, diciamo, non indiscrezioni, ma novità vere e proprie, quindi ufficializzazione di questi prodotti. Rimanendo sempre in tema SH Figures e Tamashii Nations, per i 40 anni di Dragon Ball verrà fatta una ristampa di questo Broly e anche di Cooler, veramente due prodotti fantastici, quindi io penso proprio che li recupererò perché me ne hanno parlato benissimo di entrambi, visto che non ho le precedenti versioni, quindi questa volta non me li lascerò scappare in vista appunto del 40° anniversario di Dragon Ball. Poi, rimanendo sempre adesso in tema 1-6, quindi era una piccola digressione quella di Tamashii Nations, siamo sulle immagini di Frank Dux tratto da Bloodsport, ovvero Senza esclusioni di colpi, film dell'88-89 ragazzi, non ricordo bene, ma io praticamente non ero nemmeno nato. Quindi per la fiera di Norimberga, della Toy Fair di Norimberga, Infinite Statue ci fa vedere le prime immagini. In realtà c'era stata già qualche immagine di Frank Dux tratto proprio da quel film, e ci dice che per la fiera che si terrà dal 28 gennaio al 1 febbraio a Norimberga verrà ufficializzato e probabilmente partirà il preordine, che ve lo dico a fare ragazzi,
secondo me bellissimo, Infinite Statue ci ha sempre dimostrato di lavorare bene e quindi, che dire, forse sì, il volto a volte lascia un po' perplessi per alcuni tipi di espressioni, secondo me, opinione personale, ma per altri, come in questo caso ragazzi, il body, l'head sculpt e tutto quanto veramente lascia senza fiato, quindi non ci resta che aspettare 3 giorni. Oggi che sto registrando è sabato 25, quindi ragazzi martedì si dovrebbe avere l'ufficializzazione di Frank e quindi raga, che ve lo dica a fare. Poi invece torniamo sul fronte Hot Toys, rimanendo sempre in ambito 1-6, con gli annunci veri e propri di questa settimana, che sono principalmente 2. Il primo, uno dei più attesi, almeno per quanto mi riguarda, Vi tratta da Arcane, in particolare dalla seconda stagione di Arcane. Abbiamo già visto Jinx, che secondo me è meravigliosa, con qualche riserva per il volto, che bisognerà vedere poi quando verrà approvato anche il secondo volto effettivamente come sarà la doll, però io nel dubbio ragazzi l'ho preordinata. E qui arriva il prossimo preordine di Peppe Varca, ovvero Vi. Anche questa per me è un must have, sembra davvero molto bella, mi convince ancora di più il volto rispetto a quello di Jinx, vi dico la verità, e l'unica cosa che non è che non mi convince, ma avrei preferito fosse stato differente, è l'outfit, perché mentre Jinx ha uno stile un po' più standard, come posso dire, questo di Vi è di un particolare periodo per chi ancora non ha visto la serie, non voglio spoilerare molto, ma è di un particolare periodo, insomma avrei preferito il classico stile anche per Vi con la giacchetta rossa, però questa è un'opinione mia personale. Per il resto nulla da dire, i capelli ovviamente ragazzi sono scolpiti, non sono innestati, c'è il pers come sempre e mi piace parecchio tutto quello che è l'arsenale, quindi i guantoni eccetera eccetera. Spero che rimarrà in piedi senza problemi con quei guantoni che sembrano essere molto pesanti, le dita sembrano essere articolate indipendentemente l'una dall'altra, quindi anche questo un ottimo dettaglio. E poi i vari effetti che possiamo accompagnare a Vi per le pose un po' più dinamiche. Leggiamo qualche dettaglio trattandosi di un annuncio. Ecco, qui ci specifica, vedete, non avevo letto questa cosa, appunto, ci specifica che è l'outfit tratto dall'episodio 9 della seconda stagione. Quindi non vi dico altro ragazzi, se volete recuperate la serie, però comunque è parecchio in là questo outfit qui. TV Masterpiece 138 di 28 cm di altezza e 28 punti di snodo. Uscita presumibile primo-secondo trimestre del 2026. Sarà un periodo veramente ricco di uscite, quello. Abbiamo già visto più o meno gli accessori e tutto il resto, ragazzi, non mi ci soffermo più di tanto. Ma comunque fatemi sapere che cosa ne pensate, perché secondo me sarà una bellissima doll da avere in collezione, soprattutto se avete apprezzato Arcane e se avete prenotato Jinx. Ovviamente in quel caso la coppia Jinx-Vi, ragazzi, secondo me è d'obbligo. Come sarebbe d'obbligo avere questo Winter Soldier tratto da Captain America The Winter Soldier, che va ad accompagnare il Captain America 2.0 che abbiamo visto qualche settimana fa. Un'altra doll che è piaciuta molto, che non era in edizione limitata, quindi accessibile a tutti. Cosa ben diversa invece per questo Winter Soldier. Winter Soldier che a me piace tantissimo, anche qui ovviamente ci sono state le solite polemiche sul volto, che invece personalmente a me convince molto, mi piace, non è somigliante al 100% all'attore che lo interpreta, ma a me ragazzi personalmente piace molto tutto quanto, guardate anche il braccio, addirittura qui c'è scritto 3 braccia intercambiabili, giusto? Sì, articolato, rilassato e piegato, quindi ce ne sono 3, quindi uno sarà un braccio articolato appunto, mentre gli altri sembrano non essere articolati, giusto? Esatto, metal-like, quindi non sarà di metallo, ragazzi, io sto leggendo per la prima volta insieme a voi questa roba, quindi sono totalmente in blind. Quindi metal-like, quindi non sarà in metallo, ma sarà comunque una plastica, ma con la verniciatura, diciamo, metallizzata.
Quindi comunque la base è magnetica finalmente, quindi per questo filone di doll a quanto pare Hot Toys apprezza l'avanzamento della tecnologia, come è stato per il Captain America, per altri invece se ne sbatte altamente il cazzo. In questo caso comunque a me sembra una bella doll, l'unico problema è che sarà soltanto artisan, quindi limitata, e nel momento in cui vi sto parlando, ragazzi, è già esaurita dappertutto. È esaurita praticamente un minuto dopo la sua uscita su Sideshow, e soprattutto non c'è una versione scolpita, quindi tutto questo rende questa doll un'edizione limitata che purtroppo si potranno concedere veramente pochissime persone. Fatemi sapere che cosa ne pensate di questa cosa, ne abbiamo già parlato in live. Per noi europei ovviamente il prezzo di questa roba, se acquistato su Sideshow, sarà alle stelle, perché dovete sempre calcolare i costi di spedizione e di dogana, per un prezzo che parte di base, se non mi sbaglio, intorno ai $430, se non mi sbaglio, ragazzi. Però ecco, questo è il Winter Soldier, che per me è una doll validissima, tra l'altro con la parte superiore in pelle vera, non è pleather, quindi ha tutte le carte in regola per essere una bellissima doll da affiancare al Captain America, ma, lo ripeto, secondo me la cosa dell'edizione limitata comincia un pochino a stufarmi, perché tra l'altro si tratta di due versioni, la special e la non special. Qui la fantasia di Hot Toys come al solito alla meglio, quindi 2000 copie la versione con lo scudo e invece 1000 copie per la versione senza scudo. Movie Masterpiece 790 e 700 e A e B, va bene, anche qui la fantasia, 31 cm e 30 punti di snodo, anche questa uscirà nel secondo trimestre del 2026. Quindi ragazzi, fatemi sapere che cosa pensate voi di questa cosa qui sotto nei commenti. A me sinceramente preoccupa un po' anche per il futuro, perché se ci saranno sempre più artisan, come è presumibile che sia, dovendo produrre tantissimi pezzi Hot Toys, cioè dovendo, e questa è la sua politica, di produrre il più possibile, più pezzi possibili, ovviamente non potrà fare molte copie di tutte le doll, e quindi se saranno sempre di più quelle in edizione limitata, per noi europei potrebbe essere un problema in futuro. Adesso siamo su ilcolossoinerd.com per la conclusione del video, come al solito, per vedere gli ultimi arrivi. Roba molto interessante questa settimana, soprattutto sul fronte 1 a 12 con Baki Hanma, Yashimitsu, questo meraviglioso, com'è che si chiamava, ragazzi? Ralph? Può essere? Alf, scusate. Poi Nosferatu della NECA, Spider-Man Noir di Sage Figuarts, anche questo bellissimo, l'accoppiata con Spider-Man e Noir e Spider-Ham, il Broly che abbiamo appena visto del 40° anniversario, sempre Sage Figuarts a 69€ sul Colosso, questa Figuarts Zero dedicata a Dragon Ball Daima. Fatemi sapere raga cosa ne pensate di Dragon Ball Daima, perché io lo sto guardando e e poi altre figure meravigliose, ragazzi. Vi invito come sempre a consultare il colossoinerd.com per tutti i vostri acquisti, per tutti i vostri preordini, perché secondo me è il servizio numero 1 in Italia. Detto questo ragazzi, io vi auguro ancora una buona domenica, un buon inizio di settimana, sperando che la prossima settimana ci porti tanti nuovi annunci, tanta roba interessante. Aspettiamo il Toy Fair di Norimberga per il Frank Dux, ragazzi, che mi incuriosisce tantissimo e potrebbe essere il mio primo acquisto di Infinite Statue, quindi speriamo bene. Ditemi che cosa ne pensate del Soldato d'Inverno e di tutto quello che abbiamo visto, soprattutto anche del Tamashii Art, ragazzi, che a me è una cosa che fa impazzire, e spero che non siano particolarmente voluminosi, perché di quelli se ne fanno anche di One Piece, di Naruto, eccetera eccetera, raga, potrei davvero impazzire per quella roba. Detto questo io vi saluto, grazie ancora per aver seguito il video fino a qui, sarete rimasti in 3. Ricordatevi di iscrivervi al canale, se vi va abbonatevi, così potrete entrare a far parte del gruppo Telegram. Detto questo ragazzi, ci vediamo la prossima settimana con le news, la prossima domenica, e durante la settimana con i soliti video. Ciao raga, a presto!